Nel quattrocentesimo anniversario della morte di Shakespeare, anche il Civita Festival, il festival di Civita Castellana in provincia di Viterbo, dedicato all'arte, alla cultura, con musica, teatro, letterature e arti visive, estrettamente legato al territorio, rende omaggio al drammaturgo inglese, con la serata Shakespeare il 22 luglio. Sul palco Glaucomari, uno dei più grandi interpreti di Shakespeare, nello spettacolo Il canto dell'usignolo, insieme a Roberto Sturno. I due sono accompagnati da musici originali, composte ed eseguite in scena dal pianista Giovanni Zappalorto, Glaucomari. Shakespeare è un grande, e qui si riconnette con lo spirito umano del cristianesimo, di Gesù, perché è un grande autore che non condanna mai, non giudica mai, cerca sempre di comprendere, perché Shakespeare considera l'uomo come un impasto di bene e di male. In un excursus dell'opera shakespeariana, lo spettacolo dà voce all'immortale firma del poeta inglese, l'usignolo, che con il suo canto parla della vita di ciascuno di noi. Il grande Shakespeare, che è il grande cantore dei colori dell'animo umano, quindi cominciamo con il prologo dell'Elico V, poi facciamo Come vi piace, poi facciamo Riccardo II, poi facciamo il Timone d'Atene, con un monologo che generalmente nessuno conosce, poi facciamo una parte del relire, diciamo quattro sonetti di Shakespeare, e poi terminiamo con la teplesta. Quindi ce n'è abbastanza. Grazie.